Stai perdendo qua, eh! Occhio alla raa! Occhio alla raa! Occhio all'entrì! Occhio all'entrì! Occhio all'entrì! Sì, signore! Signore! In viene! Cire! Cire! Grazie! Oh, dai! Sveglia! Andiamo! Andiamo a testa! Iniziamo a testa! Tempo! Tempo! Viaggio! No! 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 Ecco! Ecco! Occhio! Per un'entrì! No! No! Ascendi l'entra! Va bene! Gianluca! Guarda bene! C'è la sua fa, eh! Vessentialo! Anciuto dalla sua va, è para! Buoniorno da Montano! Vai! Guarda bene! Guarda! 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 V boostingi qua! C'è il pinso, c'è il pinso. C'è il pinso, c'è il pinso. Non c'è il pinso. Si, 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 si. Ottimo, dai! Che tu hai già fatto il primo, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Bravo, dai! Dai, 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 dai! Chiama di Peppe! Chiama di Peppe! Chiama di Peppe! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Dai, Vecchio! Ciao! va bene, va bene, sali, sali attacca, attacca attacca la tua camminata attacca la tua camminata a presto Feroce! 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 Bravamo! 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 Giro! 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 Occhio a sinistra! Giro! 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 Alla bene! I piedi! Guarda! Guarda! Oh! Oh! Che filo! Ok! Let's go! Buona Cefino! Gioca, lo vuoi fuori, rimani, rimani Milco, Milco, dai saliamo, saliamo, senza farlo. Alright, come pensare? Certo, no, ma no. Eccoli qua, sali c'è qui, sali c'è qui, sali c'è qui, senza paura, c'è qui, senza paura, c'è qui, senza paura. Allora, raga, si stavate, mi dai.